Milano si scende dalla parte posteriore Capisci non come andremo a finire, con tanta gente che vengono tutti i dì Se a Milano è già mica dei spazi, loro si sistemano fuori del d'assi Appena lì loro fanno su un baraccone, hanno tirato dentro persino un cavolo E poi col tempo che nasce una cavretta, hanno fatto fuori una montagna d'erbetta Passano i dì e passano i mesi, in quella zona vanno su un paese C'è Malasia e c'è Malcugna, che hanno distanza dentro di una casa Loro ha formato una grossa famiglia, con la cugnata, il muruso e la zia Innamorato e geloso del fratello, che manca poco e succede un macello Miezzica! Aschifio Fenio! Senti cosa dicono questi polentoni, credono di essere il padrone del mondo Caro polentone, devi sapere che noi dove andiamo facciamo colpo Ci rendiamo simpatici, specialmente con le femmine Perché siamo seducenti, forti, fedi, geniosi e convincenti Vamo che la terrona, va al tuo paese che a Milano ti cresce Mi capisci no? Si vede che è il giro di terroni Loro appena arrivano in case, fiacciano subito e vanno più via Loro cominciano a lavorare con quattro limoni e una bancarella Dopo un po' di tempo ganciamo il negozio e poi la cà Damle di ris Che stanno dicendo sti polentoni molto offensivi con noi terroni E perché noi veniamo a no? In qualche modo e senza impegno mettiamo casa col nostro ingegno Con la verdura e coi limoni facciamo a meno dei polentoni